Sta per iniziare! La casa della fantasia ogni storia ti porta via Sulle stelle puoi volar, dai sogni raccontar Sulle stelle puoi volar, dai sogni raccontar Amici, amici, siamo arrivati! La casa della fantasia di e con Antonio Argenio Una produzione RBE TV No, ma che meraviglia! Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta, l'ho trovata, l'ho trovata! Ma guarda che bella! Libri, colori, oh che meraviglia! Scusate bambini, non mi sono presentato Sono il maestro Antonio e ho cercato questo posto Ma veramente tantissimo! Questa è la casa della fantasia E sono venuto qui perché ho una voglia immensa di raccontarvi delle storie Sì, una voglia incredibile! E in questa casa vive Mascón Come chi è Mascón? Mascón! Mascón! Colui che crea la fantasia e la distribuisce a tutti quanti Sì, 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 Mascón! Adesso non so dov'è, però poi lo cerchiamo Sapete che cos'è la fantasia, vero? È quella cosa che vi permette di fare disegni Che vi permette di creare le storie con i vostri giocattoli È quella cosa che vi permette di ridere quando leggete un libro Sì, con mamma, con papà Ecco, io qua ne troverò tantissima E comunque adesso vado a cercare Mascón Se aspettate un attimino, ma proprio un attimino Vediamo dove si è nascosto Va bene? Mascón, Mascón, Mascón Qui non c'è... Eccolo, forse l'ho trovato, l'ho trovato Mascón, Mascón, Mascón Ed eccomi qui! Oh, ben arrivato maestro! Grazie, grazie Ti aspettavo da tanto tempo E anch'io in realtà ti ho cercato per tanto tempo Ma sono qui e sai perché? Sei qui perché vuoi raccontare delle storie! Esatto, sì, delle storie bellissime Adesso tu mi dai un po' della tua fantasia Ok, con un bell'incantesimo E io racconto una storia a tutti i bambini Sì, allora mi concentro Ci penso un attimo Ehm Anglingle La fantasia a te! Oh, sta entrando La sento, la sento, la sento La sento Sono pronto! Oh, benissimo, benissimo Quale storia racconterai? Senti Eh, ti piace? È fantastica! Bene, però per questa storia Ho bisogno di due amici spettacolari Oh, sì, sì, sì Giovanna Sì, esatto Prendo Giovanna Adesso la prendo E poi però Mi manca qualcosa Non ricordo Ah, sì Il sole Il sole E Giovanna Vado a prenderli Oh, perfetto Io cerco un posto comodo Per ascoltare la storia Ecco, benissimo Bambini Fatelo anche voi Mettetevi comodi Sul divano Per terra Sraiati In braccia mamma Papà Dove volete Comodi Perché ora vi presento Giovanna E vi racconto Una storia Allora, mascon Dove ti metti comodo? Ah, pensavo di andare in camera mia E dalla finestra a guardarti Perfetto Ok, vai Ciao, mascon Ciao Tante scale Giovanna Giovanna Dove sei? Giovanna È una tartaruga un pochino strana Giovanna Eccola, eccola che è arrivata Vieni Aspetta Vieni Non fare la timida Oh, vieni Oh, là Giovanna Giovanna, signori e signori Guardate un po' Oh Ma quanta bella gente Hai visto? Sei contenta? Sì, tanto contenta Allora, adesso raccontiamo la storia Quella con il sole Che la ricordi? Oh, sì, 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 sì Benissimo E quindi prendiamo il sole Sole Dove sarà andato il sole? Eccolo qui Sole, sei pronto? Sono prontissimo Ok, cominciamo Dovete sapere, bambini Che tanto tempo fa Non esisteva la corrente elettrica Non c'erano le lampadine E la notte nel bosco Era buia, buia E gli abitanti avevano paura dell'oscurità Sì, Giovanna hanno capito Giovanna Hanno capito Ok Allora Andarono a chiedere aiuto al sole Oh sole Perché non ci illumini anche di notte? Non posso Di notte devo illuminare l'altra parte della terra Eh, ma io non ci vedo niente Sbatto il naso contro il muro Tutte le notti E va bene, guardate su in cielo questa sera Ci sarà una sorpresa Oh, oh, la sorpresa, la sorpresa, la sorpresa, la sorpresa, la sorpresa, la sorpresa Oh, sì, no, sì, no Un po' sì e un po' no In realtà è un po' piccolino quello spicchio di luce E io sbatto ancora contro il muro Aia Io non sono un muro Oh, scusa E va bene, va bene Proverò a fare qualcosa Guardate su in cielo questa sera Oh, guardiamo su in cielo Bambini, da quella sera Provate a mettere le mani così Quello spicchio di luce Iniziò a crescere A crescere A crescere A crescere E a crescere Finché non diventò una bella luna rotonda Eeeh Oh Oh Uff Ecco Perché sono triste Sono triste Perché a questo punto la storia poteva essere finita C'era una bellissima luna rotonda in cielo E lo illuminava in una maniera straordinaria Ma voi Sì, sì, proprio voi Quando ricevete un regalo Che cosa dite? Vabbè, sì, certo Che bello Era ora Ovviamente Ma quella parolina importante Bravo Sì Grazie Grazie Giovanna ha detto grazie? No E allora il sole Si arrabbiò molto Faccia arrabbiate Anche voi Faccia arrabbiate Solidarietà col sole E mettete le braccia così Il sole Fece diventare la luna Sempre più piccola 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 Fino a farla sparire del tutto E la notte fu di nuovo nera Più che mai Come siamo stati ingrati Ai che botta E allora gli animali Tornarono dal sole Oh sole Abbiamo capito D'ora in poi Ringrazieremo sempre Per ogni dono Che riceviamo Ma ti prego Fa che torni la luna Senza di lei Non vediamo niente Ti prego E va bene Ma da ora in poi Rimettiamo le manine Così bambini E da ora in poi La luna Crescerà E calerà Crescerà E calerà Crescerà E calerà Per sempre Così non mi dimenticherete Mai più Del dono Che vi ho fatto E da quella sera Bambini Se voi guardate in cielo La luna cambia forma E lo fa Perché Per ricordarci Che dobbiamo Sempre Dire Non ho sentito Grazie Allora Mascone Ti è piaciuta la storia? Oh Bellissima Fantastico Me l'ho sempre chiesto Come mai La luna non era sempre Grande Rotonda E sì Per ricordarci Che dobbiamo dire grazie Ma tu sai La parolina grazie Fa parte Di una famiglia Bellissima Una famiglia Importantissima A davvero A una famiglia E certo Anche la parola grazie A una famiglia Oh e come Come si chiama questa famiglia? La famiglia Delle parole gentili Sono parole importanti Perché dobbiamo usarle sempre Se tutti usiamo Le parole gentili Tutti saremo più felici Oh è vero È vero È vero Ma vogliamo Vogliamo trovarne Un po' di queste parole gentili Sì sì Guarda Allora Ascolta Io volevo parlare Ancora un attimo Con i bambini Posso? E poi Poi vengo in camera Da te Ti faccio vedere Tutte le parole gentili Che abbiamo trovato Oh grazie Grazie Sì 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 Vado in camera Perché io ho un Sono No Eh ok Allora ciao E masco Ciao A dopo A dopo A dopo Oh bambini Bambini Allora Grazie È una delle parole gentili Più belle in assoluto Eh Le ho portate qua Tutte per voi Grazie Poi vediamo C'è un'altra parole gentile Che secondo me È importante Almeno quanto grazie Scusa E poi Quella che voi fate un po' fatica ad usare Fate un po' fatica Lo so perché Io sono un maestro Sono il maestro Antonio Insegno Ho tanti bambini davanti a me E queste paroline qui Per favore Eh lo so Fate un po' fatica Però io adesso Vi offro Un piccolo giochino Dovete andare Con i vostri genitori I vostri nonni Fratelli Le sorelle più grandi Con chi volete voi A cercare le parole gentili Io ne ho trovate tre Vediamo quante ne trovate voi E soprattutto Dovete cercare di usarle Tutte Tutte quante Però Ve le spiego un pochino meglio Con una filastrocca Una filastrocca cantata Sapete di chi? Di un signore che si chiama Gentile Gentile Proprio gentile di cognome E allora ve la faccio ascoltare Le parole gentili Non pesano tanti chili E contento chi li ascolta Vuol sentirle un'altra volta Scusa Grazie E per piacere Son parole assai leggere Sono belle ed importanti Fan felici tutti quanti Se tu gridi e pesti i piedi Non avrai quello che chiedi Sarai senza per due ore Se non dici per favore Queste semplici parole Scaldano tutti come il sole E uno splendido sorriso Spunta sempre su ogni viso Le parole gentili Non pesano tanti chili E contento chi li ascolta Vuol sentirle un'altra volta Scusa Grazie E per piacere Son parole assai leggere Sono belle ed importanti Fan felici tutti quanti Se tu gridi e pesti i piedi Non avrai quello che chiedi Sarai senza per due ore Se non chiedi per favore Queste semplici parole Scaldano tutti come il sole E uno splendido sorriso Spunta sempre su ogni viso Spunta sempre su ogni viso Spunta sempre su ogni viso Scaldano tutti come il sole